Di Carlo Betocchi, ma spesso passa via. Ma spesso passa via, vo dicendo come a un cane al mio cuore, e abituati alla pazienza. Ma non ne vuol sapere, e pretende di ritornare ai guadi d'una volta. Se li ricorda tutti, e non s'arrende, non s'accorge che non è più lo stesso. Non ha mente né cervello, lo sciagurato patirà fino alla fine, morirà pieno di guidaleschi.